fa buon viaggio megamind quindi è così che finisce questa potremmo chiamarla la mia ultima disfatta ma non oggi le vecchie abitudini sono dure a morire easy to go be bye bye, Roxy pronto? facci caso, i cattivi alla fine perdono sempre ce l'hai fatta, hai vinto beh, ho trovato una ragione per vincere te Minion non ci vedo, è freddo è caldo buio, luce sono io, Minion io sono qui abbiamo vissuto parecchie avventure lei e io è vero, Minion sì, certo la maggior parte sono finite male ma oggi abbiamo vinto vero, signore? sì, Minion abbiamo vinto grazie a te codice siamo noi buoni adesso? codice penso di sì me ne vado io sto io sto morendo me ne sto andando oh, ma che melodrammatico lo sa? mi sento molto meglio avevo solo bisogno di un bagno ci avevi creduto, vero? tipico di Minion non fare con la faccia ti inganna sempre con quella faccetta guardalo ce l'abbiamo fatta ce l'abbiamo fatta pugno di gloria ce l'hai fatta abbiamo, abbiamo vinto state indietro, salvaggi scusate, scusate non è abituato alle dimostrazioni d'affetto è buffo io credo che il destino non ci venga assegnato bensì siamo noi stessi che lo scegliamo ok mani in alto adesso mani sui portafogli stavo scherzando scherzavo devo ammetterlo essere buoni ha i suoi benefici lo sai ti dona proprio il bianco Megamind se nulla è spiace ehi, mio figlio non vede scusa amico mio ben fatto piccoletto sapevo che eri buono signore e signori Megamind difessore di Metro City sapete non mi dispiace come suona attacca ecco ecco Grazie!